Mistica Pergamena, caricati della potenza del fuoco e sprigiona la tua enorme energia Pergamena, azione Fuoco! Azione! Mistica Pergamena, caricati della potenza del fuoco e sprigiona la tua energia Pergamena, azione Uccello di fuoco Azione Sono stata colpita e la mia fine Per aver ferito mio nonno Cerchi di fuoco, sai, tanti Azione Il mio vestito sta bruciando Grazie a tutti.